Sono stati i capitoli più brutti, sono stati i capitoli più paurosi dell'universo. Ci siamo rossiti, ci siamo arrabbiati, ci siamo spalentati, ci siamo suicidati. Ma ce l'abbiamo fatta. Cosa dovrò aspettare se è tutto questo? Stiamo parlando proprio di... I mortacci e i cartoni sono un gioco di merda! Ci ho trovato da questa roba da mo' su Five Nights at Wario Squadro! Ma perché? Ma perché? Perché? Perché hanno fatto pure il quattro? Se nel terzo gioco sono morti tutti, perché hanno fatto anche un quarto capitolo? Perché? No ragazzi, qui stanno i Nightmare, qui sono stato un incubo. Sennò perché avrebbero dovuto fare un quarto gioco? Con questa cosa, allora... Porra puttana che figliata! La televisione! Non te ne ho comando! Cioè così dovrò cambiare la telecamera! Prima notte! Pronto! Ok! E qui già lo so che morirò manco che venga scattata luna! Manco che vengano luna di notte! Così ho detto! Non vabbè! 12 notte! News! Se clicco il sole che c'è te! N! C'è una N! Rad! TV! Power! Complimenti posso rigenerare! Bravi! Bravi! Ma non c'è capito l'orrore di sto gioco che bisogna avere anche il power! Ma forse non mi ha risposto la nuova volta che cambio canale, ma terriamo scendo sempre! Ho visto! Se era scendo vicenda non è possibile che sia già arrivato all'81! Ma guarda! All'81 e all'81! E tu come fai a sapere questa trono? Ah no ho sbagliato! Ho cliccato! La radio! Ho messo la radio! Cosa? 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 Lara o Mario! Venite tutti quanti fuori! Toad! Browse! Tarruca! Venite fuori! Allora, lo so che ci siete No, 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 no Cooking Cooking Cooking, mamma, nella televisione Ma che cazzo è? Sto gioco è bellissimo Bellissimo Ma ci sono sempre i stessi canali Ma questi sono telecamere oppure sono programmi? Due di notte Oppure due di notte E io sto concentrando soltanto sul gioco No sulle ore Infatti proprio così se devi fare Concentrare sul gioco No sulle ore Un tempo Che cazzo Qualcuno che mi spunti Stavo scherzando Stavo scherzando Perché non sto mai zitto? Perché non sto mai zitto? Perché? No, 2% Guarda Cristo, madonna Ce l'ho quasi Cioè Ce l'ho quasi Ormuzio Ok Se me ne stavo zitto Vaffanculo Allora questo Wario Stavo tre di notte Sì Wario Wario Sopra la terra Questa è la terra di Wario Il nostro Il nostro Il nostro È stato fatto Così Poi ci hanno messo Una faccia di Wario Qualcuno va nello spot E dice Eh ma c'è una faccia lì 5.5.5 di notte Wario Ciao Wario Dai scattate Stasui Ho vinto Ho vinto E' accorto ragazzi Questo è il mio episodio Di Finesuartius 3 Con D'errore Il prossimo Se avete piaciuto Un mi piace E un commento E qui ci vediamo Un pochiccio Andiamo Ciao